Ciao ragazzi, qui Gabby ed eccoci al quarto episodio delle Hunger Games e in questo episodio un ospite speciale, Raffa22 Bello E in questo Hunger Games giocheremo, ovviamente, in team Ora vediamo che mappa uscirà Speriamo una nuova e speriamo anche di giocare bene Bene, è partito Oh, ma questa qua è l'isola Assomiglia molto all'isola, quella ghiacciata che ho fatto nel terzo episodio delle Hunger Games Solo che questa è una versione soleggiata, senza ghiaccio Ah, stupendo Dov'è? Dov'è che sei Raffa22? Sei in fondo, mi sembra Ok, ti vedo Bene E allora, io devo prendere la cesta dalla mia parte Tu prendi la cesta dalla tua parte, ovviamente Perché dobbiamo prenderci delle ceste diverse Allora, 5, 4, 3, partiamo 2, 1, qua ci sarà anche l'acqua che ci rallenta Quindi dobbiamo fare un tuffo osceno Dai, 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 dai Dai, ce la faccio, ce la faccio È mia È mia Stevie, sei troppo lento a notte Ho preso un Iron Helmet E un Gold Helmet Mi sta anche l'anno Aiuto No Ho qua, qua Ho preso un'altra cesta Perfetto No, veramente, sono L'uomo pieno di cibo io Ho preso un sacco di cibo osceno Ok, ecco, ti vedo Sto scappando, mi vedo Seguimi, seguimi Sto arrivando Ti seguo Io ho anche un Gold Helmet Perfetto Ah no Un Iron Helmet Ok, c'è la nave dei pirati lì Ok Non so se Andiamo lì Andiamo nella nave dei pirati Ok, va bene Tanto ci va solo uno No, ce ne sta andando più di uno Però dai In due li dovremo arare facilmente Quello là si è piantato nell'acqua Per ora mi metto l'Iron Helmet Visto che non ti posso passare quello Ok, io ho dei piedini Dopo ti passo i miei Va benissimo Ok Ok, andiamo là Vediamo Speriamo che non prenda una spada Ti prego Fa che non prenda Una spada in quella cesta In quella cesta Non ci deve essere Una spada Io uso il bastone Del mago Merlino Alla spada Buttati Ma va a cagare È proprio l'unica cesta Che aveva la spada Andiamocene Io sono l'uomo dai tre caschi Allora aspetta che Ok Mi sono messi i sandalini Ciao Stevie Sempre in mezzo alle palle Oggi ho avanti Tieni qua Prenditi Aspetta ti lascio Ah, ottimo Dammelo Tieni Ok Bene Attento Ci sta arrivando uno da dietro Ok, ci sta arrivando questo Ti bastono io Vattene via Che guarda il bastone qui Sul culetto Proprio bam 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 Sculacciate Sculacciate di bastone Corri Ma che lo pigliamo Inseguiamolo un po' per fargli Anche lui è il bastone Non la spada Bolvagio Scappa Scappa la spada Tutti ci sono gli altri Scappa la spada Ma io sono dietro di te No no Da me non mi stanno Ah no mi stanno cagando No Ah Io non mi stanno cagando Andiamo su quell'isola Andiamo su quell'isola Oveunque Ci abbiamo fatto Ci cagano Sul vulcano Nell'isola del vulcano Rimane lì a pescare Così tutta la vita Dura la vita di un San Pedro Andiamo qua C'è uno Uno scoglio Qua dai Scoglio Scoglio uguale cesto La matematica di Minecraft Aspetta mi mangio Un melone E il melone No si chiama Anguria Vabbè Adesso Ah Press for free Diamondsword Ah Sì Levatita lì Ma cosa c'è là sotto I don't know Non ci tengo ad andare Qualcosa c'è C'è un'altra roba Che c'è scritta lì Ma non riesco a leggere Eh muori Muori soffocato Non mi fido veramente Non è possibile Oh lì Lì forse c'è qualcosa In quella specie di prigione Sì Ah lì Là c'è un parkour da fare Mi pare Oh c'è qualcuno già sopra Ho visto su un altro video C'è qualcuno sopra No no Ma sempre Siete comunque dai Siete rompipalle Io voglio solo Una spada Potete veramente Datemi una spada E vi solleverò il mondo Diceva Gabimede Allora Corriamo un po' Perché Qua si va lenti Come la merda Sì Nell'acqua Cosa siamo Dei pesci marini Mi sono trasformato Sì sono tutti marini Andiamo Su questa barca Distrutta Ok ok Arrivo Aspetta Corri Però prima è stata una cosa epica Come sei scappato Dai dai Questa è nostra Parkour Vabbè Parkour un corio Ah non possiamo salire Fatto apposta È troll Che praticamente puoi salire Io riesco a fare il parkour Oh Ce l'avevo fatto Io intanto Ti capisci di farcela Sì assolutamente Ho già Dai mago del parkour Dimostrami ciò che sai fare Vabbè Vabbè Cos'è un cheater del parkour Allora Dai Ah c'è una cesta anche sotto la barca Aspetta Io prendo quella Tu controlla lì Dov'è Ah c'è una cesta là sopra Eh io La prendo io Tu controlla là Eh sì ok Ah ho trovata Non c'è niente Niente No Qualcuno ha già fatto parkour Tu hai fatto parkour per niente Insomma Hai dimostrato al mondo Sennò che sapevi Eh beh dai Mi basta C'è una casetta Qua c'è una casa Andiamo là Ah bollandiamo Andiamo Sì ma il problema è che Qua sembra che siano stati ovunque Hanno razziato ogni cosa Ogni cosa razziata Eh ormai c'è un povere Vabbè dai Scagliamo Corri Gabby Tarzan Sì Tarzan fra le liane qui Le piante arampiccanti Allora qua C'è un'altra casa là sopra C'è una villa o scena Quella di sì che è di Tarzan Vediamo Ma dove li trovi? Aspetta prima Prima qua Controliamo una alla volta No questo Dov'è che era? Ah qui Spaccando forse le foglie Ci finiamo dentro Dove? Ma dove si trovi? Ah questa casa qua Ho trovato una botola segreta Non l'hanno aperta Ah di là Una cesta Eh vabbè ma dai C'è la fango e merda Dentro in pratica Altri sandalini E un pezzo di pane Beh Un pezzo di pane Anche un accendino Mi pare No Vabbè servirebbe Andiamo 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 Lassopra Adesso Aspetta Aspetta Cerca di seguirmi Prendiamo Dove ti trovi? Ah lì ho trovato Un'altra cesta Questa non l'avrà Pregnata Qua sopra un albero Non ho trovato un altro Eh ok Cerchiamole un po' così A random Bene hai trovato due spade Bella Perfetto Dove sei? Eh sono ai confini Dell'ignoto No Seriamente No perché Devo tornare a casa di prima Ah ecco Ah ecco Prenditi la spada di legno Bella Bene E anche ho un Cibo Cibottino in pelle Eh cibo però Cibo Ho un'anguria Se vuoi No tira una mela Quanto ti ne serve Io posso registrare Eh dai no Posso registrare anch'io No te lo dasse no Sì dammi Dai prendi anche questo Adesso anch'io Con una carota Dovrebbe farmi tre No due Va bene Niente a me Ha fatto uno Va bene dai Mangiamoci anche il melone Qua all'angrile Diamo tutto Non so se gettarmi No guarda qui Ah qua c'è uno In mezzo all'armare Ma non posso fare il salto Sì vuoi Guarda Non posso Non posso Non posso Non viene bene Guarda qua Scendiamo per di qua dai Safety safety Ok lui ha capito Che lo stiamo seguendo Lui vuole andare Nell'isola dell'El Dorado Là in fondo Sicuro di sé Vuole Incontrare Gli indigeni Di quell'isola Penseremo noi Ci travestiamo Da indigeni Gli offrono la ciotolina Qua con i mano Ehi qua dietro C'è roba da mangiare E poi Gli la spalma in faccia Così proprio Guarda dietro la ciotola E dopo gli rimane La forma della ciotola Sul mosa Bene entriamo dai Dovremmo farcela Contro sto Eh beh dai Dai siamo in due Lui Alla fine è un barbons Sì infatti Un barbons Sicuramente Poi vedi che tira La spada di diamante Tira la spada Di diamante fuori Adesso Chissà cosa c'è In quest'isola Veramente Ci attende Una trappola Magari Ah È andato qua in acqua È andato Si è buttato Si è buttato Sì sì Vai Andiamo anche noi Ok Seguimi Raffa Sono dietro di te Allora lo chiudiamo Tu vai a sinistra Io a destra Allora sì Io vado sempre più La cerchiamo Eh infatti Anche Perché lui sarà costretto A girare Prima o poi Penso Vorremmo farcela Anche l'altra È una cosa Sotto acqua Vedo Come lo stiamo trollando Sì noi siamo Degli avoltori Siamo Gli squali Noi La spada Che spunta dall'acqua Come la pinna Dello squalo Ok Aspetta Lui vuole andare Da sotto Vuole controllare Ma quello lo fregherà Ecco vedi Lui adesso andrà Da sotto Vuole aprire una cesta Chiudiamolo Chiudiamolo Vai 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 Eccolo Ce l'ha fatta Guardarci dentro Alla fine Ok ok Vai chiudiamolo Sempre più Bene bene Quasi chiuso Vai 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 Più veloce Raffa Eh Ok più veloce No mi ha trollato Non ti fa trollare Dai dai Quasi raggiunto Vai vai bella Un colpo L'ho tirato Un tatto Tiralo verso di me Ce lo scambiamo Vai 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 Quasi ucciso Attento che Ucciso Vai amico Sei quasi morto Vieni Vieni da noi Ti vogliamo bene Vai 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 dai 20 minuti al death match Dai E muori Guardalo guardalo Cioè io per un pelo Lo raggiungo A me manca proprio Basta che sbagli qualcosa Tu devi solo sbagliare una cosa Attento No la canna di Sanpei No quella là È oscena No È la canna Aspetta che mo Mo si incippa nella barca Dai dai Lo mandiamo a sbattere contro la barca Ok però chiudilo Vai più a destra Dai Più a destra Più a destra Dai amico Ormai sei morto Ah è mancato la Che mira che c'hai con quella canna Chi è il tuo maestro? Sanpei tarocco Made in China Veramente Ah guardalo lì Vai vai Ha capito ora Aspetta aspetta Hai sbagliato pesci Adesso adesso È chiuso Proprio all'angolo No Mi ha colpito L'angolo È all'angolo All'angolo Smerdato No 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 Non farlo scappare Ah adesso Strafe Eh ma è muso così no Ma mo gli arrivo io Guarda qua Con quella canna schifosa Attento attento Adesso lo inizio ad incorrere io È chiuso Dai Non farlo scappare Ma lui fa in tempo ad andare adesso Sulla terra No no tranquillo Sì sì ce la fa È anche di brutta Anch'io Adesso inizia a fare una corsa chilometrica Eccolo Corri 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 prendi Vai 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 adesso lo prendo Oh si è smerdato Anch'io Dai vieni Io lo chiudo dall'altra parte Tu continua per di là Ok ok Aspetta vado dall'altra parte Però lui in teoria è più forte di me No sono a centro mappa due Però non me ne frega niente Passo lo stesso Ok sta passando a centro mappa Vai vai Bene amico Vai chiudilo Ammonia Mi stanno seguendo Quelli no Non ci stanno cagando Vai Tieni tieni Nostro Aspetta ti do tutto Ti do tutto Anche loro sono alleati Mi sa che questa Non ce la facciamo vincere ragazzi Ci sono due a centro mappa Tutto è possibile Aspetta I pantaloncini Bene Dobbiamo trovare qualcosa Aveva due di ferro Hai un bastone Sì ho un bastone Me le dai Ma come facciamo a craftarci Dobbiamo trovare un altro crafting table Un centro mappa Probò No ce ne deve essere un altro Di solito ce ne sono sempre due Forse nella nave dei pirati Ne troviamo uno C'è ancora un paio di gente online Ci sono quei due a centro mappa Ma adesso Se si ricaricano le chest Non mi piace la storia Aspetta guardo velocemente Ma come sono messi Hanno la spada in diamante Sì vabbè A meno che non siamo Spada in ferro Spada in diamante Ok Salvaci Ci sta seguendo Scappa via Scappo Andiamo nella barchetta Inizia a correre Inizia a correre Non in questa Andiamo in quella più grande Vediamo se Dobbiamo arrivare In quella barca gigante Dei pirati E quella lì Dovremmo trovarci Un crafting table Penso che sia quella L'unica che ce l'abbia È la nostra Unica possibilità Oh aspetta Se ne sono andati Dal centro mappa No Se ne sono andati Qua c'è un'altra Prendiamo indietro Ma sei sicuro? Secondo me ci tengo Lo scappo Io adesso guardo No no non c'è Non c'è nessuno Sì ci sono Scherzato Via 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 Vai a quel paese Vi fai prendere Un po' Eh stanno in tre Questa In tre sono alleati In tre Ma stiamo scherzando Minecraft No là Là ce n'è uno Ce n'è uno Uccidiamolo Dove? Dove sei? Sparito Guarda è andato in acqua È finito questo Ok ti vedo Ucciso Mamma mia Sei pezzi di ferro Qua ce ne crassiamo Dieci Oh andiamo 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 nella parchetta lì Sì andiamo Nella barca dei pirati We are the pirates Nanananana Parfini Nanananana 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 We are the pirates Yeah Va bene Ok va Andiamo su E prendiamoci Dai Grafting table Ti prego Sei qui Nella cabina del capitano Sei c'è un crafting table È lì No dai Ma sei un capitano povero Ecco perché hai perso Tutta la ciurma Da sotto Io penso di Sì se ci sono le fornace Eh controlliamo Ah c'è un crafting table Oh Crafting table No It's time to craft It's time to craft It's time to craft It's time to craft Carrot Vieni qui Hai una tua spada in iron Aspetta Quando manca il dead match Chi mi hai dato quella in iron Eh me ne craft un anche una io Ah in iron Sì Averete ne craft una Ok Vabbè no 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 Arco ce l'ho Ok buttiamoci in acqua Ok mancano tre persone Tu hai detto No due persone Quindi siamo due contro due Veramente Allora È una cosa finale Vabbè ragazzi Qua loro sono veramente messi Molto meglio di noi Sarà veramente dura Attento ho già visto quello lì a destra Mi ha fatto paura Ne hai visto qualcuno Forse Se avessimo una Delle frecce Questo ho aperto qua una cassa Prima Niente Oh stanno venendo Stanno venendo Vai dietro vai dietro Sampei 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 Usa ancora Usa ancora Se mi becca un'altra volta Con quella freccia Son morto eh Sampei Non ce la fanno più Bella Sampei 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 le sue tradizioni Gabbia Andiamo sopra la barca No si stavo per colpire Dai andiamo sopra Torniamo sulla nostra barca Lo buttiamo giù Veloce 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 Sulla barca Solo tu ce la fai Io ti posso salvare Allora salvami No no ti sta arrivando la freccia Vai via Dai continua Ho preso pesci Continua Continua Mannaggia Sei morto Ti vedo Hai problemi Dai devo ricaricare Mi vita Sampei Per fortuna Mi son difeso Quella spada Altrimenti Quella freccia Mi avrebbe ucciso Allora io Ho una tecnica Andare sotto l'acqua Togli un sacco di vita E lui non ti riesce a colpire Adesso io Cercherò di andare sotto l'acqua E colpirlo da sotto Aspettate però Che mi Prendo un po' di vita Se no è inutile Allora Devo essere vita piena Per fare questa cosa Questo qui è proprio cieco Non mi riesce neanche a colpire Ma Cosa aveva lui Una spada di diamante Sto salendo nella barca Vabbè lascelo salendo Vogliono fare gli sniper Oh no It's time to sniper È solo lui Io sono sotto l'acqua È solo lui Sì sì Aspetta io adesso provo da sotto l'acqua Adesso ad attaccarlo Vedrai No mi sta Crascendo minecraft Che cavolo Mi ha Mi ha laggato tutto Mi sta laggando tutto Che minchia è Vabbè dai E ma non vale Ma parco cane Mi ha laggato tutto minecraft Cos'è Usa il cheat Per farmi laggare No Vabbè ragazzi Questo è tutto Mi sta No no Aspetta Tiritrasporto di lag Guarda guarda Sampei ha l'azione Sampei ha l'azione Mamma mia Top 1 Vabbè ragazzi Questa purtroppo È nata così Mi ha laggato tutto Avete visto Non riuscivo a muovermi più Vabbè contro Vabbè sei solo Raffa Vabbè Sampei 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 ha le sue canne È una leggenda Vabbè Raffa C'è un modo per ucciderlo Prova andare lì da sottoacqua Da sottoacqua Puoi attaccarlo molto meglio Ma tu hai una spada Hai la spada di Iron Sì Da sotto tu l'attacchi Da sotto No arriva pure lui sotto Vabbè Eh mancano 10 secondi al deathmatch Sei finito Se riesci a scappare Puoi farla finire in droves E scappi un'ora Se scappo Sì Ok Aspetta aspetta Prova Sto già preparando Adesso ce la fai 10 secondi 5 4 Io ho girato dall'altra parte Scappa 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 Non devi scappare via dalla mappa Vai a sinistra Non puoi scappare dalla mappa Non puoi Ti uccidono Sì sì Non mi uccidono Ti ho detto Vai a sinistra Corri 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 Ti colpiscono Ah ha colpito il suo amico Ma tu continuo a correre per tutta la mappa Ma quante barra di vivitai Ma non devi scappare via Ti ho detto Mamma mia Non lo capisci Che ti arrivano i fulmini Capisce niente Loro non mi aspettano qua Oh Ma la tua barra del cibo A che livello sta Ah sta abbastanza bene Corri un'ora Magari la fai finire in drove Ampei Mamma mia C'è Ampei Vedi se ce la fai Guarda che quello ti è dietro Ti guardo io Tu non serve che ti guardi dietro Due minuti Ti stanno chiudendo Vai dietro Oh no Gira Ti gira Ti gira una freccia Va bene Ti è mancato L'altro ti vuole fare il giro Ti sta chiudendo Ti sta chiudendo Devi fare una cosa assurda Sali E dopo vai su Continua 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 a saltare All'altra parte Vai Ok Ti sta raggiungendo Corri Dai che l'ha fatta E finire in drove Però dopo mi sa Che muori per i fulmini Se ti metti però Sotto il capannone Non ti toglie Non ti toglie Ma com'è Com'è che ti beccano i fulmini ancora Vai dentro il capannone No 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 Aspetta Non puoi andarci Vediamo il time left Un minuto Un minuto hai Continua a correre Un minuto E se ce la fai È finita Ok Però Mi pare che loro Sono immortali C'è là sotto Perché i fulmini Non trapassano Questo affare Perché ancora i fulmini Che ti colpiscono Non andare lì Non andare lì Non andare lì Scappa Scappa Adesso quello Ti fa un salto Sceno Ciao Ok ragazzi Questo era tutto Per il Quarto Cos'è Quarto episodio Dei Hunger Games Spero vi sia piaciuto Purtroppo Mi è proprio Laggato Nel momento Peggiore Lo so perché Questo è tutto Per il quarto episodio Ci vediamo Al prossimo Ciao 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 Ciao